basta. Non c'è modo di scappare, bambini, a meno che voi non conosciate la parola magica. Delle fiabe e il giardino incantato. Ci siamo ritrovati anche quest'anno a Santa Maria di Sala in Villa Farsetti e abbiamo coinvolto tantissimi bambini. Quest'anno ci sono delle nuovissime fiabe: La Bella e la Bestia, Hansel e Gretel, Pelle d'asino, Il gatto con gli stivali, il pifferaio magico. Abbiamo coinvolto più di 12.500 bambini nel nostro territorio di Santa Maria di Sala, del Milanese, della Riviera del Brenta e del Padovano. Spero che queste fiabe siano bellissime per questi bambini. Per il 2014 stiamo preparando dei nuovi eventi e un arrivederci qui in Villa Farsetti, vi aspetto numerosi. Molto male. Ti dovrò dare una multa e metterti in prigione. Sei entrato senza permesso nella mia proprietà. Sì, la tua proprietà, sì. Ma tu chi sei? Sono il proprietario e guardiano di questa foglia, il topolino. Beh, sei un po' cresciuto per essere un topolino. Ma no. Cos'hai capito? Non sono un topolino. Mi chiamo Lino. Lino è il mio nome e sono un topo. Dunque, il topolino. E sono molto cattivo. Molto piacere, io sono il soldatino, però non mi chiamo Tino. Secondo voi cosa ho mangiato? Oh sì, è la coda di un topolino! Però questo topo era un topo speciale perché prima era l'orco cattivo che abitava in questa villa.